Amici e amiche, buongiorno e benvenuti e benvenute a questo nuovo tutorial. Oggi parleremo di inserimento dati, di come vengono inseriti i dati all'interno del foglio di Excel, della larghezza delle colonne, quella ottimale, come ci si può spostare all'interno del foglio di lavoro, copiare i dati, spostarli, l'inserimento di gruppi di dati. Prima di andare a vedere questo, però vi ricordo che questo tutorial fa parte del corso completo di Excel presente su questo canale, quindi se volete iscrivervi al canale potete seguire completamente il corso. Vi metto anche qua sotto in descrizione la playlist dove vengono pubblicati tutti i video attualmente resi pubblici. Adesso ci trasferiamo sul mio computer così andiamo a vedere come si inseriscono i dati. Allora, cancello un attimino questi dati e andiamo a vedere come si possono inserire i dati in Excel, come ci si muove. Allora, innanzitutto ci si può muovere con il mouse, basta spostarsi e cliccare su una casella per renderla attiva. Quando una casella è attiva viene riquadrata da un bordo più spesso, oppure ci si può spostare con il tasto Tab. Il tasto Tab si sposta di una casella a fianco, ma sempre sulla stessa riga. Se vogliamo tornare indietro basta fare Shift Tab. Oppure un'altra possibilità per spostarsi all'interno del foglio di lavoro è quello di usare i tasti freccia a destra, freccia a sinistra, freccia su, freccia giù. Altra possibilità di spostarci è usare il tasto CTRL più freccia giù, ad esempio così, e lui finisce all'ultima cella del foglio di lavoro. Invece CTRL freccia in su torna alla prima casella. Stessa cosa per CTRL e freccia a destra o CTRL e freccia a sinistra. Allora, per guardare l'inserimento dei dati ci sono diverse possibilità per inserire i dati all'interno delle celle. Adesso faccio un po' di pulizia. Una possibilità, anche se sicuramente non la più comune, è utilizzare questa cella qui, che è la cella del nome. Cioè, se noi vogliamo inserire i dati in N10, ad esempio, basta scrivere il nome della cella N10 e automaticamente viene attivata la casella N con la riga 10. Quindi qui ci possiamo direttamente scrivere automaticamente, perché tutte le caselle hanno quello che io chiamo un nome e un cognome, quindi due coordinate, righe e colonne, e si trovano qua. A fianco, a parte questa parte qui della formula, qui c'è una barra molto lunga. Qui viene descritto tutto il contenuto della cella. Ad esempio, se noi scriviamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 e facciamo invio, vediamo una cosa. Vabbè, questo l'ho messo come notazione perché è un numero molto lungo, però qui nella visualizzazione, diciamo, delle varie celle non c'è quello che abbiamo scritto. Allora possiamo fare un esempio un po' più chiaro. Allora, viva la pizza margherita, per dire. Noi abbiamo scritto viva la pizza margherita qui. Adesso voi lo vedete tutto perché in questa cella qui a fianco non c'è scritto niente, ma se io qui ci vado a scrivere una qualunque cosa scoprirete che il contenuto di Viva la pizza margherita nel foglio di calcolo non si vede più.
però esiste, infatti in questa barra viene visualizzato, quindi questa barra qui lunga è quello che dice il contenuto vero e proprio della cella, anche se qui non viene visualizzato. Per poterlo visualizzare possiamo fare in diversi modi. Possiamo andare qui fra la N e la O, in questa barretta verticale che divide le celle. Il cursore, come vedete, diventa freccia sinistra-destra. Clicchiamo, trasciniamo e possiamo allungare la nostra colonna. Quando si allunga la nostra colonna, questa colonna diventa ovviamente più ampia, tutte le altre colonne si spostano, si shiftano, ma rimangono della stessa dimensione. Noi possiamo anche tornare indietro, possiamo anche impiccolirla. Questo modo di spostare le celle, diciamo di trovare una dimensione diversa e andare un po' a mirare, diciamo con precisione, la lunghezza del testo, è però una funzione, diciamo, non utile, cioè utile fino a un certo punto, è utile ma si può fare molto meglio. Infatti si può fare in questa maniera qui, andando qui fra le colonne N e O, quindi dove il cursore poi diventa freccetta, invece di cliccare e trascinare noi clicchiamo 2 volte. Ecco che automaticamente la colonna si è allargata il giusto che serve per contenere perfettamente il dato. Questa è una funzionalità molto utile perché possiamo tranquillamente avere una serie di inserimento dati magari con lunghezze molto diverse. Noi non ci preoccupiamo più di tanto quando le inseriamo, poi andiamo a fare questa operazione, lui automaticamente col dato più lungo allargherà la colonna, e questa è una caratteristica molto interessante. Allora, togliamo questi dati e andiamo a vedere come si inseriscono i dati con gli altri sistemi. Quindi 1 tab 2 tab 3 tab 4 tab 5. Come vedete stiamo inserendo una serie di dati, quindi abbiamo iniziato con la prima casella e poi abbiamo continuato con tutte le altre caselle. Se qui adesso faccio invio, ecco che Excel capisce che stiamo costruendo, diciamo, una matrice, quindi si andrà a capo, ma non partirà dalla colonna A, ma incolonnerà dalla casella B. Quindi noi potremmo fare 6, 7, 8, 9, 10 e di nuovo potremmo fare invio e via discorrendo. In questa maniera noi abbiamo, possiamo sempre aggiungerlo, anche aggiungere altri dati, ma lui costruirà, diciamo, una matrice. Quindi questo è molto utile se dobbiamo avere una serie di dati organizzati in questa maniera. Invece se noi mettessimo un dato qui e facessimo subito invio, ovviamente andrebbe uno sotto l'altro. Quindi sono queste piccole funzionalità che sono molto utili quando uno deve inserire parecchi dati. Se noi vogliamo cancellare i dati per una singola casella, basta selezionarla e schiacciare cance. Se dobbiamo cancellare invece tutta una serie di dati, possiamo sempre usare cance, ma prima la dobbiamo selezionare. Quindi si seleziona, si trascina, vengono evidenziate, sono tutte evidenziate con un rettangolo colorato, e si schiaccia cance. In questo modo si possono cancellare i dati. Adesso andiamo a vedere come noi possiamo copiare i dati o spostarli. Proviamo a mettere un primo dato, 1, 2, 3. Noi possiamo fare un CTRL C come comando classico, diciamo un CTRL V, e noi lo abbiamo copiato. Però esiste anche una funzionalità propria di Excel molto più pratica, cioè si seleziona
si va qui in basso, il cursore diventa a ragno, lo possiamo prendere, lo possiamo spostare qua, e quindi noi abbiamo avuto la possibilità di spostare con questo sistema il nostro dato. Se lo vogliamo copiare come abbiamo fatto prima, quando il cursore diventa ragnetto, schiacciamo CTRL. In questo modo lui lo prende e non soltanto lo sposta ma lo copia. Quindi quando diventa ragnetto, CTRL, lo spostiamo dove ci serve e lo copiamo. Questa è un'altra funzionalità per copiare i dati. Adesso io li cancello. Altra possibilità per fare delle serie, ad esempio 1, mettiamo che noi vogliamo fare un data entry di questo tipo, cioè che siano tutte queste caselle tutte uguali, basta prendere e trascinarla e noi avremo tutta una serie di dati completamente uguali, quindi copiarlo in questa maniera qui, basta soltanto trascinarlo. Altre cose da dire, dunque quello l'abbiamo fatto, l'altezza anche, coperture dati. Ah, ecco, c'era ancora un'altra cosa che vi volevo far vedere. Allora, scriviamo lunedì. Allora, vedete, guardate questa cosa qua, ecco qua. Cioè praticamente Excel conosce i giorni della settimana, quindi ci aiuta, lui cerca sempre di aiutarci nel data entry e quindi ha tutta una serie di funzionalità che ci permettono di occuparci meno tempo. Quindi basta scrivere lunedì e lui automaticamente aggiungerà tutti gli altri giorni della settimana, perché lui capisce che sicuramente, quasi sicuramente almeno, noi vogliamo continuare la nostra serie con i giorni della settimana. Ovviamente li possiamo mettere in righe, in colonna, ma conosce anche un'altra cosa. Gennaio, eh sì, conosce anche i mesi dell'anno, e quindi questa è un'altra funzionalità molto utile per realizzare, diciamo, una tabella, varie tabelle che noi ci possono servire per il nostro lavoro. Questo tutorial finisce qui, un saluto, un abbraccio e al prossimo tutorial.